belle tette, sfere perfette, gemme tenere, perle eccelse, stelle eteree e leggere. Che belle menne, né tedesche né greche, né berbere né ebree, venete. Che pere, presenze belle rette, sebbene ferme, strette e represse. Che mele, vere, snelle, degne, zeppe e scelte recentemente. Che benessere vederle, sempre le stesse, dense, pregne e leggermente fresche. Escrescenze estese, terze, seste e belle spesse. Che bel vedere. Belve tremende, serve plebee, segrete essenze settecentesche. Nel presente pesche terrene nell'etere, mentre nell'Eden bellezze eterne. Perché benedette, che presepe, prenderle grezze e tenerle per sé, reggerle, spremerle, vederle crescere brevemente, vederle emergere nel gregge, premere per renderle esperte, perverse, severe, e per vederle splendere, che feste. Sembrerebbe che c'è gente per bene, credente, fedele, che se le vede sente febbre, sente le vene fredde, sente herpes e stress. Ebbene, sente l'es che emerge mentre precede perenne le lente pene estreme. È l'es che deve gemere per spegnere sete fremente, ed esce erpesce, vede ergere serpente, e sente che deve celermente espellere, sente che deve emettere certe creme, sente che deve secernare del seme. Ebbene, seghe.